Stiamo parlando di obiettivo peso-forma. Allora, insieme a lei cercheremo di sciogliere gli ostacoli che spesso sono inconsci, che ci impediscono di dimagrire in modo facile e soprattutto per sempre, in maniera definitiva. Esatto. Allora, ci dia un breve accenno e che poi dopo incominceremo. Allora, il mio approccio è sempre la stessa base, che il corpo è estremamente competente. Dunque, se sviluppa un sovrappeso, se siamo in sovrappeso, c'è una buona ragione. Dunque, tutto l'obiettivo di questo approccio è di capire perché è una buona ragione e cancellare queste buone ragioni, perché se non facciamo questo lavoro qua, c'è il corpo che combatte la volontà e la volontà che combatte il corpo. Donc c'è la volontà che vuole dimagrire per una questione estetica, per una questione anche di salute, e però se il corpo non vuole, devo fare una fatica enorme, devo fare delle diete drastiche sul lungo termine e faccio fatica a perdere i chili che vorrei perdere. E dal momento in cui la volontà cala, il corpo riprende il sopravvento e riprendiamo tutti i chili persi, perché l'obiettivo del corpo è essere in sovrappeso. Dunque, l'approccio è proprio, prima di tutto, di cancellare queste buone ragioni, eventualmente dopo una voglia di fare una dieta, allora il corpo e la volontà lavorano insieme, ma se no non c'è nemmeno bisogno di dieta, perché dal momento in cui il corpo per lui non è più utile essere in sovrappeso, torna al suo potenziale naturale di regolare il proprio peso e regolare il proprio metabolismo per mantenere questo peso-forma in modo naturale. Allora, abbiamo detto che parleremo obiettivo peso-forma e cercheremo assieme a lei di sciogliere i conflitti che ognuno di noi può avere passato nel corso della propria vita e che quindi ci bloccano nel processo di dimagrimento. Sì. Allora, incominciamo da, non so, scelga lei quale tipo di conflitto. Allora, già, donc sempre il filo direttore è in che modo può essere una soluzione perfetta per il corpo di essere in sovrappeso. Dobbiamo capire a cosa può servire. E dunque, andando nel metodo che utilizzo, che è la biopsicogenealogia, donc ovviamente lavoriamo sul nostro vissuto, dopo abbiamo anche delle memorie genealogiche, ma qui oggi lavorerò di più su quello che è il nostro vissuto. Sempre, comunque, se l'ho vissuto io, andare a vedere anche a livello genealogico chi è che ha potuto vivere questo genere di situazione e allora a questo punto io lo esprimo in modo più intenso, diciamo. Allora, quello che provoca il sovrappeso, ci sono diverse ragioni, possono essere delle convinzioni, possono essere delle ferite e delle memorie personali in relazione a una negatività del dimagrimento, per esempio. Allora qui hanno messo la proposta prima di fare la storia del proprio peso, perché molto spesso ci ritroviamo con questo sovrappeso e non ci facciamo nessuna domanda. E quello che è molto interessante, e questa è una proposta che faccio a chi ha questo problema di sovrappeso, è di iniziare a già vedere il peso, la storia, donc come sono nato già in sovrappeso piuttosto che in sottopeso, dopo durante l'infanzia che cosa è successo, quando ero normopeso fino a 14 anni sono aumentato, piuttosto che già dalla nascita ero in sovrappeso, piuttosto che sono ingrassato dopo il mio matrimonio, piuttosto che quando ho iniziato la mia vita lavorativa. Donc semplicemente fare un punto della situazione su già la storia del mio peso, perché se metto la storia del mio peso e anche la mia storia personale, a volte vedo che ci sono stati dei cambiamenti nella mia vita e in seguito c'è stato questo cambiamento fisico. E allora, per esempio, se alla nascita sono nato prematura, che sottopeso, c'è stata tanta ansia su questo dimagrimento, perché quando si è ricoverati, quando siamo piccoli, usciamo dall'ospedale solo al momento in cui la curva risale, okay? C'è giustamente una diminuzione del peso iniziale, il calo ponderale e dopo si riprende. Donc vuol dire che ingrassare vuol dire posso uscire, posso tornare a casa e se sono in sottopeso vuol dire ansia, vuol dire a volte rischio di morire e donc tutto questo vissuto intorno già a questo sottopeso alla nascita
può creare dei programmi di pericolo a dimagrire o meglio per rassicurare tutti, mi metto in sovrappeso, in modo inconscio ovviamente, non è che lo scelgo io mentalmente, ma il mio corpo accumula peso per dire a tutti rassicuratevi, tutto bene, sono in piena salute. Anche perché nella nostra società è solo da una generazione o due che è il normopeso piuttosto che la magrezza è qualcosa di ricercato. Prima le nostre nonne, ancora le nostre nonne, se ci vedono, ah che bella pianta, perché ci vogliono delle belle guance, perché questo vuol dire abbondanza, vuol dire salute. E dunque quello che è importante è capire che il nostro corpo è più programmato per il sovrappeso che per il sottopeso. Nel senso, è programmato a livello convenzionale, a livello delle nostre memorie collettive, se no lui ha una capacità naturale di essere al proprio peso, forma, ha la capacità completa di regolare il proprio metabolismo, donc se ha voglia di essere in sovrappeso tranquillamente può rallentare il metabolismo, se invece decide che è il momento di dimagrire, aumenterà il metabolismo e io mangio e metabolizzo tutto e dimagrisco lo stesso. È il principio delle persone che sono in modo spontaneo magre, mangiano tutto quello che vogliono, più mangiano, più bruciano. Invece le persone che sono programmate in modo inconscio a essere in sovrappeso possono anche fare delle diete drastiche proprio a mangiare pochissimo, dimagriscono un po', però ci sono a volte mangiano pochissimo e c'è un calo, un fermo del calo ponderale perché il corpo rifiuta, c'è proprio una resistenza. Questo si osserva anche nelle persone che fanno delle diete importanti, che in un primo tempo calano e dopo fanno dei mesi e mesi e mesi, sempre facendo comunque questa dieta qua, senza perdere più peso. Donc, perché il corpo mette una resistenza e donc qui è molto interessante poter capire perché mette questa resistenza qua. Per me, anche prima di iniziare qualunque dieta, perché così ci evita di fare delle fatiche inutili. Però se non lo facciamo ci ritroviamo, come dicevo all'inizio, a questo combattimento fra mente e corpo. Qui c'è una diapositiva che è il conflitto estetico. Questa è un'altra cosa che è molto interessante da conoscere in relazione alle nostre memorie. Da sempre il problema non è stato di essere in sovrappeso, è stato di essere in sottopeso, perché era rischioso, voleva dire appunto carenza alimentare, voleva dire... Dunque se mi ritrovo in conflitto estetico, se non mi piaccio nel mio corpo, c'è un programma inconscio, biologico, che blocca il dimagrimento, perché io vivo psicologicamente non mi piaccio e vivo questo conflitto estetico, ma biologicamente il mio corpo lo interpreta come sono troppo magro, perché in relazione alle memorie millenarie che erano più in relazione alla carenza, al rischio di morire di fame, eccetera. Dunque, la prima cosa che dobbiamo fare per favorire un dimagrimento è poter liberarsi dal conflitto estetico, che non mi fa ingrassare questo conflitto estetico, ma mi impedisce di dimagrire. Okay? È una chiave che se non apro questa porta qua, e come si fa ad aprirla questa porta? La prima cosa che mi viene da proporre è proprio di evitare di pesarsi tutti i giorni e di evitare di guardarsi da vicino tutti i giorni criticandosi. Quasi per qualche settimana di mettere la bilancia da parte e di mettere anche lo specchio da parte e di sentirsi da dentro e fermarsi di guardare sempre qual è la nostra apparenza. Questa è una proposta. Al di là del fatto che facendo questo percorso qua e liberando le radici del problema, iniziamo a dimagrire in modo spontaneo, dunque di più in più si libera il conflitto estetico perché ci piacciamo di più in più e allora usciamo veramente da questo problema qua.